Giuseppe Arnone in trasferta, conferenza stampa a Piacenza in casa Bersani, oggetto della contesa la militanza nel Partito Democratico e ovviamente le amministrative ad Agrigento. Sì, diciamo oggi abbiamo pure un ulteriore elemento di grande interesse che certamente mi porterà a stravincere lo scontro con Capodicasa e Messana. Capodicasa e Messana hanno fatto firmare a Bersani, formalmente lo ha fatto Messana, ma ritengo che ci sia anche dietro Capodicasa, se non c'è Capodicasa smentisca, una lettera autografa appunto firmata da Bersani con cui mi diffida ad utilizzare il simbolo del partito. Come vedranno gli agrigentini, perché abbiamo le riprese della mia trasferta a Piacenza, di questa diffida io me ne sono fatto, come si suol dire, un baffo pur non avendo i baffi. La mia conferenza stampa a Piacenza avviene dietro la bandiera del Partito Democratico, ovviamente. Sfido Bersani a fare quello che scrive, cioè a citarmi in giudizio perché io non utilizzi la bandiera del Partito Democratico. Anzi, io pretendo le pubbliche scuse da Pierluigi Bersani, perché così capisce chi è Messana che gli fa porre in essere queste azioni insensate. Nella lettera di Bersani si pone in essere una grave diffamazione ai miei danni, si scrive che io non sono autorizzato ad utilizzare la bandiera perché non faccio parte del gruppo consiliare del Partito Democratico. Come ho già spiegato ieri, i gruppi consiliari sono disciplinati dalle norme dello Stato, dal diritto pubblico, dal diritto amministrativo e io faccio parte perfettamente del gruppo del Partito Democratico, essendo stato eletto nella lista della Margherita, poi confluita nel Partito Democratico, e mi sono sempre fregiato dei simboli del Partito Democratico. Ma il punto è un altro: oggi Bersani deve decidere con chi stare, se stare con chi, come Beppe Arnone e Beppe Lumia, stanno dalla parte della legalità e della lotta alla mafia e soprattutto abbiamo il consenso della gente, o stare con chi non solo si è colluso col regime della illegalità. Pensiamo ai rapporti raccontati anche dal super pentito di Gati di Capodicasa e il suo giro con gli uomini di Campobello di Licata del gruppo Gueli, e Gueli ha un figlio e un genero in galera per mafia. Pensiamo a tutto quello che hanno combinato questi signori, pensiamo alla violazione elementare delle regole: non aprire il tesseramento ad Agrigento, non fare le primarie ad Agrigento, non fare le primarie a Raffadali. Tutto questo è semplicemente e soltanto vergognoso, come ho ampiamente spiegato ai giornalisti di Piacenza.